Vi saluto da Bruxelles, sono Victoria Zarano, Senior Researcher al BPIE, Buildings Performance Institute Europe. BPIE, insieme con l'Università di Catania e tanti altri partner, siamo coinvolti nel progetto europeo di ristrutturazione energetica e sismica dell'edificio a Catania. Questo caso studio è molto importante per il nostro progetto, ma anche a livello europeo. I vostri risultati saranno presentati all'Advisory Board ed al gruppo di stakeholder europei, European Stakeholders Forum, che al momento coinvolge più di 70 membri dei diversi paesi europei ad alto rischio sismico come la Romania, Bulgaria, Grecia, Cipro, Croazia e tanti altri. Il vostro modello di coinvolgimento sarà dopo testato in altre 2 città europee, sempre nei paesi ad alto rischio sismico. Il vostro coinvolgimento nella Local Platform di Catania sarà utile per individuare le barriere, ma anche le soluzioni per superare le barriere tecnologiche, sociali, economiche, ma anche istituzionali nei progetti di ristrutturazione energetica. Dunque vorrei ringraziarvi per la vostra collaborazione, per il vostro entusiasmo e vorrei augurarvi una fruttifera collaborazione con l'Università di Catania ed in bocca al lupo. Buongiorno, vi saluto da Bruxelles, sono Victoria Zarano, Senior. Bene, buon pomeriggio a tutti, grazie per essere intervenuti in questo caldo ambiente. Possiamo iniziare senza altri lavori. Per me è un grande onore, anche un grande piacere dare inizio a questo evento, nel quale viene presentato alla città di Catania il progetto europeo denominato eSafe, finanziato nello scorso ottobre dalla Commissione europea per sviluppare delle soluzioni innovative dal punto di vista tecnologico e a basso costo economico per la ristrutturazione sismica ed energetica del patrimonio edilizio esistente, in particolare quello realizzato dopo il 1950. E questa è anche un'occasione per inaugurare la cosiddetta Local Platform, la piattaforma locale, che nei prossimi anni rappresenterà strumento strategico per definire le azioni più adeguate per la diffusione appunto della ristrutturazione combinata sismico-energetica, individuando in particolare risorse e strumenti che rendono questa ristrutturazione volano di una strategia di rigenerazione urbana. Colgo l'occasione per ringraziare il magnifico rettore, l'Ateneo, per il supporto che ci ha fornito nella organizzazione e ovviamente ringrazio tutti coloro, in primis gli studenti e i dottorandi, che in questi giorni hanno contribuito con grande dedizione, con grande abnegazione all'organizzazione di questo evento. Direi a questo punto di entrare subito nel vivo, passo pertanto la parola alla professoressa Pagna Patanè, e coordina il progetto eSafe. Prego, professoressa. Grazie, io sono qui per dare il benvenuto e portare i saluti innanzitutto del magnifico rettore Francesco Priolo, oggi trattenuto da altri impegni istituzionali. Oggi è stata una giornata veramente fitta di impegni, ma ci tenevamo ad essere presenti ad un'iniziativa così importante. Quindi oltre al benvenuto, un sentito ringraziamento agli organizzatori di questa giornata e ai coordinatori di questo progetto. È un grandissimo risultato ottenere... Sì, forse con questo va meglio. Mi riuscite a sentire? Con questo forse va meglio, sì. È un grandissimo risultato riuscire ad ottenere un finanziamento Horizon e sappiamo benissimo quante energie vadano profuse già in fase di richiesta, già quella diventa una grande scommessa. Tra l'altro queste tipologie di progetti che hanno una durata abbastanza distesa nel tempo, si tratta mediamente di progetti quadriennali,
consentono la realizzazione di network, di partners europei che evidentemente sono una risorsa preziosa ai fini dello scambio di conoscenze, di competenze, di know-how, e quindi sono progetti che allargano, ampliano gli orizzonti della conoscenza e nel contempo implementano quelle forme di collaborazione che dovrebbero essere l'obiettivo primario delle istituzioni universitarie e dei centri di ricerca, a tutto vantaggio non solo dei docenti e dei ricercatori che partecipano concretamente a questi progetti, ma anche degli studenti. Quindi è un valore aggiunto che rappresenta nella programmazione strategica dell'università uno degli obiettivi di primissimo ordine, ed è per questo che rinnovo ancora i miei ringraziamenti al professore Margani, ma a tutto il gruppo che coordina questo progetto. L'università vi ha supportato dal primo momento e vi sarà accanto fino alla conclusione del progetto. Grazie. Grazie professoressa. Bene, quando lo scorso maggio insieme al professor Paolo La Greca ho incontrato al Palazzo degli Elefanti il nostro sindaco Salvo Pogliese, questi si è subito dimostrato, devo dire, entusiasta per questo progetto che gli abbiamo in sintesi illustrato, nonché anche estremamente disponibile a supportare proprio l'attivazione e la configurazione di questa piattaforma locale. Sono quindi particolarmente lieto di invitare il nostro sindaco Salvo Pogliese, prego, a presentare i suoi saluti istituzionali. Grazie professore Margani anche per le parole con le quali mi ha presentato. Sono molto felice di essere qua, mi limiterò a un breve indirizzo di saluto e vi chiedo formalmente scusa se poco dopo il mio intervento sarò costretto ad andare via, ma altri contestuali impegni istituzionali me lo impongono. Ma ci tenevo particolarmente a partecipare a questo qualificato incontro. Saluto affettuosamente la prorettrice professoressa Vania Patanè, il professore Paolo La Greca, il professore Giovanni Muscato e, permettetemi, il mio caro e trentennale amico Angelo Sicali. Sono felice di essere qua perché lo ha anticipato il professore Margani quando è stato esternato questo progetto assolutamente qualificante. Ne ho subito comprese le potenzialità, le applicazioni concrete, perché molto spesso, lo dobbiamo dire con estrema sincerità, siamo coinvolti all'interno di alcuni progetti certamente importanti, ma non sempre questi progetti didattici trovano puntuale applicazione. In questo caso siamo in presenza di un progetto che ha meritato anche la condivisione da parte della Commissione europea all'interno di quel progetto certamente significativo, quale certamente Horizon 2020, lo dico da ex parlamentare europeo e quindi sottoscrivo in pieno quello che ha detto la prorettrice. Poter vincere quella sfida competitiva in Europa non è certamente semplice, anche all'interno di un contesto territoriale quale quello italiano, dove non siamo stati mai particolarmente brillanti nel percorso sinergico fra realtà istituzionali pubbliche o private. In questo caso, caro Angelo, dobbiamo essere tutti orgogliosi perché siete stati bravissimi a fare sistema, siete stati davvero molto lungimiranti nell'immaginare questo progetto, anche con l'orgoglio da sindaco della città di poter dire che in questa città, grazie a quello che ha fatto l'IACP, quello che ha fatto l'università, ci sarà questo progetto pilota all'interno di questo immobile in via Quicella Porto. E quindi complimenti di cuore per quello che avete fatto. Io sono convinto che questo percorso potrà dare alla nostra città, e non soltanto alla nostra città, ma lo dico da sindaco di Catania, da sindaco della città metropolitana, eccezionali prospettive all'interno di un contesto urbano dove il tema della rigenerazione rappresenta un'assoluta priorità. Paolo La Greca è stato un nostro fondamentale collaboratore nel percorso che poi ha determinato l'approvazione delle direttive generali del piano regolatore generale. Poi ovviamente è cambiato il sistema normativo, ma comunque quel percorso avviato ritengo debba rappresentare
lo schema entro il quale poi si andranno a consumare tutti i passaggi successivi, nella speranza di poter regalare alla nostra città il nuovo strumento urbanistico che la nostra città aspetta da 50 anni. Quindi complimenti per questo progetto, anche perché si permette la partecipazione, nel caso specifico anche dei residenti, c'è un percorso di coprogettazione attraverso soluzioni innovative, meno invasive, con soluzioni tecniche ovviamente non sta a me esternare, sono qui, anzi nella speranza di poterle ascoltare seppure per qualche decina di minuti, e quindi voglio davvero complimentarvi per quello che avete fatto, perché è motivo di orgoglio non soltanto dell'Ateneo di Catania, degli ACP di Catania, ma anche del Comune di Catania, all'interno di un percorso sinergico, cara prorettrice, lo dico anche ringraziando il magnifico rettore, che in questa città sta trovando puntuale applicazione fra l'Ateneo di Catania, fra il Comune di Catania, la Regione, tutte le istituzioni, la Sovrintendenza. Stiamo scrivendo belle pagine sinergiche all'interno di un contesto territoriale, quale è quello meridionale e quale è quello catanese, dove troppo spesso un nostro retaggio culturale dell'individualismo sfrenato nel settore privato, ma anche nel settore pubblico, ha rappresentato la palla al piede per lo sviluppo del nostro territorio. Noi stiamo scrivendo una pagina completamente diversa e appunto per questo ve ne sono formalmente grato. Grazie mille Sindaco, abbiamo qui accanto a me il Presidente Angelo Sicali, il Presidente dell'Istituto Autonomo Case Popolari di Catania, che assieme al nostro Ateneo è partner del progetto SAFE insieme ad altri 10 partner internazionali. Il Presidente Sicali rappresenta proprio, come ha detto anche il Sindaco, un anello di congiunzione fondamentale tra il mondo della ricerca scientifica e il mondo della politica e dell'amministrazione. Anello di congiunzione che spesso manca e che invece in questo caso stiamo riuscendo a costruire, che secondo me è fondamentale, altrimenti facciamo solo teoria interessante ma che poi non vede una sua concreta applicazione nella realtà. Presidente, a lei la parola. Grazie e saluto con soddisfazione questo momento che peraltro segue ad un incontro avuto qualche mese fa, perché io solo da qualche mese sono il Presidente dell'Istituto. Peraltro ringrazio per averci creduto fin dall'inizio non solo il mondo universitario, rappresentato in particolar modo dal professore Margani, che è il coordinatore, che ho conosciuto subito assieme alla professoressa Saia, ma all'interno dell'istituto, perché non farlo, lo voglio fare pubblicamente, l'architetto Baratta, che tra poco sentiremo, per averci creduto e avere, diciamo, constatato, almeno dalle parole che mi hanno rappresentato, una estrema attenzione da parte dell'istituto rispetto ad una problematica che è attuale, perché certamente il problema degli alloggi popolari in particolar modo fa parte dell'agenda politica ed economica del governo, e nello stesso tempo, perché no, perché finalmente si dimostra che anche in una città come Catania si può fare sinergia, si può essere esempio nazionale, perché lo ricordo a noi stessi che questo progetto è rappresentativo non soltanto della nostra nazione, ma rappresenta diversi paesi europei, e nello stesso tempo, perché no, si può creare rete tra quella che è l'università, il luogo della ricerca, e nello stesso tempo coloro i quali poi attori si muovono nel territorio. Per cui la presenza oggi del Comune, la presenza dell'istituto, la presenza del mondo universitario, io credo che sia un viatico assolutamente importante, perché ci permette di costruire quella rete che molto spesso abbiamo ricercato e molto spesso in queste città non è stata riscontrata. Allora si va avanti in una fase, peraltro, dove anche la stessa Regione fa la propria parte. Porto il saluto dell'assessore Falcone, che non può essere presente, al momento arriverà il Presidente della Regione, proprio perché sul versante, peraltro, dell'abitare sociale si apre una grande sfida, che è una sfida in questo caso anche di natura ambientale, è una sfida che porta, attraverso questo momento di presentazione di questa piattaforma, Catania al centro dell'innovazione edilizia, come si intitola peraltro questo appuntamento, e nello stesso tempo ci permette di creare
quel rapporto con gli attori sociali, vedo qua rappresentanti delle associazioni degli utenti, che possono, diciamo, favorire alcuni processi anche di riqualificazione delle nostre realtà abitative. Il 30 giugno a livello di Governo nazionale il Parlamento ha approvato una grande operazione di intervento per quanto riguarda le case popolari, fa parte del piano di ripresa del PNRR, e nello stesso tempo avere la possibilità di 2 miliardi di finanziamenti indirizzati che riguardano gli alloggi popolari in Italia, io credo che sia un'occasione importante da cogliere assieme all'occasione del super bonus che siamo pronti ad affrontare peraltro come Istituto Autonomo Case Popolari. Nello spazio di qualche settimana, ahimè, rassicuro Giusy, interverremo realizzando quello che c'è da realizzare, utilizzando il super bonus per esempio a Giarre. Nello stesso tempo, nello spazio di qualche settimana, stiamo, diciamo, limando gli aspetti giuridici, lanceremo il grande bando del super bonus che riguarda, per quanto riguarda la parte pubblica, almeno 2.200 alloggi in città e in provincia di Catania, proprio perché crediamo fortemente che questa sia una scommessa da cogliere e nello stesso tempo crediamo che la nostra mission, come dicono gli inglesi, sia quella di dare risposte a coloro i quali sono i meno fortunati, talvolta sono, diciamo, i testimoni di un abbandono delle amministrazioni pubbliche che talvolta in questi ultimi decenni, anche in questa città, perché no, assieme a modelli urbanistici che sicuramente si sono rivelati sbagliati, ne pagano le conseguenze. Allora, grazie per averci dato questa possibilità. Grazie perché sono convinto che saremo all'altezza di questa sfida a cui siamo chiamati. Grazie perché solo assieme, mettendo assieme il mondo della ricerca, il mondo scientifico, il mondo delle istituzioni, riusciremo ad essere all'altezza rispetto alla sfida a cui ognuno nel proprio ruolo è chiamato. Per cui buona fortuna a tutti noi. Grazie a lei, Presidente. Bene, il professore La Greca non ha certamente bisogno di presentazioni da parte mia, in quanto è ben noto alla platea accademica e alle istituzioni politiche grazie all'infaticabile lavoro che da anni profonde a vantaggio della relazione, anche del dialogo politico proficuo tra ricerca e amministrazione. A te Paolo quindi il compito di porgere il saluto al nome del mio dipartimento, del Dipartimento Ingegneria Civile e Architettura del nostro Ateneo. Prego. Grazie professore Margani, e appunto mi corre l'obbligo di portare il saluto del professor Enrico Foti, che è il direttore del Dipartimento di Ingegneria Civile e Architettura, che purtroppo oggi non è potuto essere qui con noi. Ma questo mi dà una duplice occasione, quella di essere vicino al professore Margani e alla professoressa Saia nell'avvio di questa fase importantissima di un progetto che certamente, come diceva la prorettrice, è un progetto faro rispetto alle iniziative che l'Università di Catania sta portando avanti. È un progetto importante perché, lo ricordava il sindaco, è un progetto che consente, e devo dire forse per la prima volta in Italia in maniera sistematica, e quando dico in Italia, visto che l'Italia, come a noi tutti noto, è uno dei paesi a più elevata sismicità del pianeta, possiamo dire quindi a livello anche più grande, di osservare e di verificare le modalità di rigenerazione urbana e quindi di recupero del patrimonio edilizio nella doppia focale energetica e sismica. Non è una questione indifferente. Investire anche denari rilevanti su aspetti esclusivamente legati alla potenzialità energetica, su un manufatto che per un evento tragico possa dopo poco essere completamente del tutto privo di funzionalità, se non addirittura crollare miseramente, è chiaramente una questione assolutamente rilevante. Fare questa sperimentazione a Catania assume, lo ricordava il sindaco, una doppia valenza, perché Catania, come sappiamo, è una delle realtà italiane, essendo all'interno del sistema del Val di Noto, del famoso terremoto devastante del 1693, che è stato forse quello
con un livello di magnitudo più elevato in assoluto in Italia, fra quelli che possono essere in qualche modo documentati ancora oggi, diventa ancora più significativo. Ma lo è anche perché avviene in una città in cui la sinergia di costruzione di reti positive in questi ultimi anni sta assumendo, lo ricordava la prorettrice, lo ricordava il sindaco, una valenza particolare. L'ingegnere Schiaccianoce che è qua, il neo presidente dell'Ordine degli Architetti e il presidente del collegio dei geometri conoscono bene, perché i loro predecessori, ma loro stessi, hanno avuto modo di partecipare ad un'importantissima iniziativa che grazie al coordinamento dell'ANCE ha visto nel tavolo di Catania Sicura una opportunità dove le istituzioni cittadine, comune, università, ordini professionali, si sono ritrovate insieme a riflettere sulle modalità per avviare strategie di recupero in questo senso, perché non sono operazioni scontate. Non sono operazioni scontate e gli esiti importanti di quel lavoro, di quel tavolo, hanno dimostrato, se volete l'ovvietà, ma che intervenire sul doppio livello del condominio, sia quello verticale che quello orizzontale della città storica, è un'operazione estremamente complessa. La possibilità di intervenire in questo caso attraverso un progetto Horizon 2020 che, come sapete, coniuga iniziative di ricerca ad iniziative reali di ricerca applicata, cioè la ricerca si applica in modo concreto e rilevante, quindi intervenire, come ricordava il Presidente Sicali, in un edificio pubblico, un edificio comunque che è dell'istituto, la matrice dell'Istituto Autonomo Case Popolari, la dice lunga sulla difficoltà che invece dobbiamo poi sperimentare, sulla quale dobbiamo ragionare per gli investimenti invece che dobbiamo ragionare ed estendere su quelli privati. E allora ecco che la possibilità che questo progetto ISAFE mette in campo, che è una possibilità straordinaria di immaginare un recupero senza che gli abitanti debbano uscire dal fabbricato, ma con la presenza degli abitanti all'interno del fabbricato, capite che diventa veramente determinante. Horizon è un programma straordinario. Con la professoressa Saia abbiamo condotto il lavoro su progettazione urbanistica quest'anno nel nostro corso di laurea di edile e architettura. Abbiamo ragionato molto, per esempio, sugli scali milanesi. Bene, il progetto di Porta Romana, sostanzialmente quello che sta attorno alla Fondazione Prada, ha avuto come motore centrale, come nucleo germinativo del processo di rigenerazione, oltre alla Fondazione Prada, il nuovo edificio di Simbiosis, che appunto è stato realizzato anche col contributo di Fastweb, eccetera, portando a sintesi che cosa? Un progetto Horizon 2020. Quindi capite come queste strutture, questi strumenti, lo ricordava il sindaco, sono centrali proprio per le azioni di rigenerazione. E che, e concludo, questo stia avvenendo perché l'Europa ce lo impone, seguendo strade attente alle questioni legate alla modalità attraverso le quali in generale le politiche pubbliche, quelle di rigenerazione in particolare, possono attuarsi, e cioè muoversi attraverso forum, attraverso partecipazione, attraverso condivisione. Sindaco, mi piace ricordarlo, da 3 anni esattamente la tua giunta si è insediata in città, esattamente 3 anni fa, ma quello che avevi posto alla base della tua iniziativa elettorale è stato proprio questo, cioè guardare e lavorare insieme alla città. Quindi credo che questa occasione di oggi è un'occasione anche che in qualche modo, dopo questi 3 anni orribili, voglio dire, da non augurare al peggior nemico, dissesto finanziario, 1 anno e mezzo di Covid, ora si ci è messo pure il nostro amato vulcano, credo che comunque la tua città e la nostra università, Vania, stia dimostrando che una cooperazione forte può contribuire a spingere Catania un pochino più in là. Grazie Paolo, mi pare che anche il riferimento a questo progetto Simbiosis, che è appunto di successo, non può che essere un presupposto importante anche per noi e di buon auspicio. Bene, innanzitutto mi scuso con i presenti, ma purtroppo stamattina abbiamo avuto la notizia che l'auditorium aveva un problema all'aria condizionata perché si è rotto un componente, quindi per chi non l'abbia avuto l'informazione prima, il motivo c'è questo gran caldo è perché purtroppo stamattina si è rotto l'impianto. Ci scusiamo per questo inconveniente.
Bene, il progetto SAFE vede il coinvolgimento non soltanto del DICAR, ma anche del Dipartimento di Ingegneria Elettrica, Elettronica e Informatica dell'Ateneo. Prego quindi il professor Giovanni Muscato, direttore appunto del DAI, di porgere i propri saluti. Benissimo, ringrazio appunto il professore Margani, il professore Evola per il coinvolgimento in questa giornata e soprattutto li ringrazio per appunto lo sforzo che è stato, il grande sforzo, già è stato detto, che è stato messo nella messa a punto di questo progetto e per essere riusciti a farlo approvare, che non è un'impresa semplice. Molto già è stato detto, voglio solo sottolineare alcuni punti. Intanto l'idea, quella di unire appunto gli aspetti sismici, gli aspetti energetici, che dal punto di vista del nostro Ateneo permette anche l'unione dei due dipartimenti e quindi questa prima sinergia. Poi un aspetto fondamentale, il fatto che è un progetto europeo, quindi il top della ricerca internazionale dal punto di vista del tipo di finanziamenti, perché i progetti europei, i progetti Horizon non sono solo il massimo dei progetti per quanto riguarda l'Europa, ma anche internazionalmente sono tra i progetti meglio riconosciuti in campo appunto internazionale, e in un progetto appunto internazionale che quindi prevede il coinvolgimento di tanti partner europei, essere riusciti a creare anche una rete locale in modo tale da riuscire a portare queste competenze, non solo a esportare le nostre competenze, ma anche a importare delle competenze e delle best practices e dei risultati che verranno dal mondo della ricerca proprio da un punto di vista applicativo, appunto con il coinvolgimento degli ICP, dell'area metropolitana e di tutto il contesto di tutto quello che stiamo vedendo anche oggi. Questo diciamo, è un aspetto fondamentale, è stato ripetuto più volte, ma non posso che augurare buon lavoro, ci sono tutti i presupposti, tra l'altro è anche un momento forse ideale per questo tipo di iniziative, per tutti i soldi che vediamo in giro, e qui non si deve stare, come dire, a chiedere, perché già c'è un buon budget per lavorare, ma questo budget potrà essere estremamente utile per guidare, per mettere in sinergia tutti gli altri fondi che ci sono per queste iniziative in questo momento, e quindi auguro sicuramente buon lavoro e il Dipartimento metterà il massimo del supporto per queste iniziative e quindi grazie ancora a chi ha fatto sì che potessimo essere qui in questa giornata, e buon lavoro a tutti. Grazie a te Giovanni. Bene, adesso entriamo subito nel vivo delle tre presentazioni tecniche, saranno breve, 5-6 minuti. Passo quindi la parola, prego, al professore Giampiero Evola, direttore tecnico del progetto eSafe, nonché figura imprescindibile, anima instancabile del progetto. Buonasera a tutti, grazie Giuseppe di avermi dato la parola. Allora, in questo mio breve intervento vorrei descrivere il contesto europeo all'interno del quale ci muoviamo e all'interno del quale si inquadra il progetto eSafe e i motivi che ci hanno spinto a investire, fortunatamente con successo, sul tema della riqualificazione sismica ed energetica degli edifici. Inizierei ricordando che a fine 2020 l'Unione Europea ha stabilito il quadro 2030 per il clima e l'energia, fissando degli obiettivi abbastanza ambiziosi in tema di risparmio energetico e di decarbonizzazione dei paesi europei da raggiungere entro il 2030. In particolare si punta alla riduzione del 40% dell'emissione di anidride carbonica, di gas a effetto serra, rispetto ai livelli presenti nel 1990. In realtà l'idea sarebbe anche fino al 55% entro il 2050, miglioramento almeno del 32,5% dell'efficienza energetica dei diversi comparti, sempre rispetto ai livelli del 1990, e raggiungere almeno una quota del 32,5% nell'utilizzo delle fonti energetiche rinnovabili. Quindi in vista di questi obiettivi così ambiziosi, evidentemente l'Unione Europea spinge i Paesi membri a adottare apposite misure che consentano di favorire l'uso di tecnologie efficienti, misure che potrebbero essere ad esempio degli incentivi o il finanziamento di progetti di ricerca, appunto, o addirittura degli obblighi di legge
che spingono a mirare alle tecnologie migliori. Più in particolare il comparto edilizio rappresenta ad oggi la maggiore fetta, il maggiore responsabile del consumo energetico, e all'interno del comparto edilizio gli edifici residenziali costituiscono i 3/4 del consumo energetico. Quindi già cominciamo a comprendere come al fine del raggiungimento degli obiettivi dell'Unione Europea è importantissimo intervenire proprio sugli edifici residenziali esistenti. Perché su quelli esistenti in particolare? Perché, come dimostra questo secondo diagramma, mediamente nei paesi europei tra il 70 e l'80% degli edifici residenziali esistenti ha più di 30 anni di età. In Italia, ad esempio, circa l'81% degli edifici residenziali è stato costruito prima del 1990. Quindi sono edifici che, a parte quei pochi che sono stati riqualificati, hanno performance energetiche e sismiche molto scadenti e sono quindi i primi indiziati ad essere responsabili degli elevati consumi energetici e su cui quindi si deve intervenire prioritariamente. Peraltro il tasso medio di riqualificazione degli edifici al momento è molto basso, in Italia circa l'1,2% degli edifici esistenti viene riqualificato ogni anno. L'Unione Europea mira a raggiungere a breve il 3%. Bene, in questo contesto quindi l'Università di Catania insieme ad IACP ed altri 10 partner europei hanno ottenuto un finanziamento di 4 milioni di euro dall'Unione Europea per portare a conclusione il progetto eSafe. Il progetto eSafe, traducendo in italiano l'acronimo, si occupa di sviluppare soluzioni sostenibili per la riqualificazione sismica ed energetica degli edifici esistenti. Sostenibili a 360 gradi, cioè dal punto di vista energetico, ambientale, finanziario, sociale anche. Poi il professore Margani e la professoressa Saia vi diranno maggiori dettagli in merito. Il progetto dura 4 anni, è iniziato a ottobre 2020, sta per entrare nel vivo solo adesso in realtà e si completerà nel settembre del 2024. La scelta del partenariato è stata strategica anche in funzione alla figura che vi mostro a sinistra, cioè alla mappa del rischio sismico, perché le nostre soluzioni puntano non solo a riqualificare energeticamente gli edifici, ma anche dal punto di vista sismico. Allora, circa il 50% del territorio europeo presenta elevato rischio sismico, le zone colorate in arancione e giallo, e quindi è principalmente a queste regioni a cui ci siamo rivolti nello scegliere i partner, Turchia, Grecia, Cipro, Italia, ma anche alcuni paesi del nord, per esempio Norvegia e Olanda e Belgio, anche perché questi paesi, a parte di presentare un clima diverso, per cui possiamo anche analizzare l'efficacia delle nostre soluzioni in 2 climi diversi, i paesi del nord hanno una grande tradizione nelle costruzioni in legno, e il legno è uno dei materiali principe, dell'idea progettuale che noi vorremmo portare avanti. Questi sono i 12 partner del nostro progetto. Catania ovviamente ha un ruolo centrale, fondamentale, perché c'è l'Università di Catania che coordina il progetto, ma che si occupa anche di sviluppare aspetti tecnologici, strutturali, energetici, di progettazione partecipata dell'edificio pilota, e IACP Catania ci ha messo a disposizione l'edificio pilota e avrà un ruolo fondamentale, centrale, nella fase di dimostrazione e di monitoraggio delle prestazioni di questo edificio. Altri partner universitari sono per esempio l'Università di Bologna e l'Università della norvegese, e ci sono diverse, come potete vedere, diverse aziende, piccole e medie imprese, ma anche grandi imprese nel campo dell'informatica, della produzione di componentistica per gli impianti termici, di pannelli in legno per la riqualificazione energetica, e altre società, soprattutto in Belgio, di consulenza, di comunicazione e disseminazione. Gli impatti attesi grazie al nostro progetto. Su scala locale miriamo fondamentalmente a introdurre un notevole risparmio energetico nell'edificio pilota. Si parla di almeno il 90% di risparmio energetico, ma oltre a questo miglioreremo la sicurezza degli abitanti in caso di sisma, valorizzeremo questo edificio pilota dal punto di vista architettonico ed economico anche, rivalutandolo, ma non ci fermeremo solo a questo, vorremmo essere più impattanti sul territorio anche grazie alla formazione di una nuova classe di tecnici specializzati sulle tematiche di cui ci occupiamo, e in generale creare un indotto nel campo dell'edilizia. Su scala europea invece miriamo ad avere degli importanti impatti rispetto agli obiettivi del quadro 2030 che vi ho anticipato, e a incrementare gli investimenti nel campo dell'edilizia sostenibile. Quindi grazie al nostro progetto speriamo che Catania possa diventare veramente un centro europeo di eccellenza, perché potrà senza dubbio presentare il primo progetto pilota in Europa di questo genere,
Speriamo anche di poter replicare questo progetto pilota grazie ai numerosi edifici, al parco edilizio di ACP Catania, ma anche Acireale, e contribuire alla formazione di una piattaforma di validi esperti e tecnici locali che potranno portare avanti la cultura della riqualificazione sismica energetica nel nostro territorio. Vi ringrazio. Grazie al professor Evola. Bene, adesso tocca a me fare la presentazione sugli aspetti tecnici del progetto, ovviamente in estrema sintesi. Allora, innanzitutto una prima domanda che ci dobbiamo porre: perché dobbiamo riqualificare gli edifici? Per due motivi molto semplici: perché sono molto vulnerabili ai terremoti, in zona sismica ovviamente, praticamente tutta Italia è zona sismica, e perché sono estremamente energivori, che vuol dire che sono responsabili del 40% delle emissioni globali di anidride carbonica e quindi di tutti i cambiamenti climatici connessi a queste emissioni di anidride carbonica. Ma vorrei dare dei numeri più specifici, in particolare che abbiamo la presenza appunto traino del sindaco. Catania è stata classificata zona sismica soltanto a partire dal 1981, quando, secondo i dati Istat 2011, gli ultimi disponibili, ben l'86% degli alloggi è stato già realizzato. Che significa? Significa che la bellezza di 125.000 alloggi sui 145.000 totali sono stati realizzati senza tenere conto delle normative antisismiche. Quante persone ci abitano in media in un alloggio? A Catania abitano in media 2,2 persone ad alloggio, quindi vuol dire che tra 250 e 300.000 persone a Catania vivono in un alloggio che non è stato progettato per resistere ai terremoti. Sindaco, questi sono i dati Istat proprio cristallini, che non vengono spesso esplicitati, ma insomma è abbastanza semplice reperire. Dal punto di vista energetico siamo messi anche peggio, perché la prima legge che in maniera organica ha introdotto il tema del risparmio energetico negli edifici è la legge 10 del 1991, quando a Catania il 95% degli alloggi era stato realizzato, quindi solo il 5% degli alloggi risulta essere energeticamente efficiente. A questo punto, perché la qualificazione non è ancora decollata, ci possiamo chiedere? Perché ci sono ovviamente delle barriere, delle complicazioni. Ho cercato di individuare le principali barriere, ce ne sono tante. La prima di tutto è legata ai costi elevati. È costoso. Fare questa riqualificazione combinata è costoso e non tutti hanno un portafoglio adeguato. Poi c'è il problema del disturbo ai residenti durante i lavori. Molti di questi lavori richiedono addirittura il trasloco, perché sono molto invasivi e quindi devo lasciare casa e non me lo posso permettere. Poi c'è il problema della lunga durata dei lavori che riescono a risolvere il problema sia energetico che sismico possono durare soprattutto in alcuni casi fino a 1 anno e mezzo, 2 anni, che è un tempo troppo lungo. E poi c'è il problema del consenso ai lavori da parte del condominio. Molti di noi abitano la maggior parte in condominio e se già è difficile trovare il consenso del condominio per rifare la tinteggiatura di una facciata, pensiamo a cosa significa per fare i lavori costosi che durano molto a lungo. Bene, i SAFE, le soluzioni presentate dai SAFE, il progetto SAFE mira a mitigare, a superare parti di queste barriere. In che modo? Per quanto attiene alle prime 3 che ho prima enunciato, riusciamo a superarle, a mitigarle grazie appunto alla soluzione tecnologica innovativa che adesso vi espongo, che riesce appunto a ridurre i costi. Riduzione dei costi significa arriviamo intorno ai 400 euro a metro quadro, questo è il nostro target, quindi un appartamento medio dovrebbe essere ristrutturato con 30.000 euro, un appartamento di 80 metri quadri con circa 30.000 euro, che è un prezzo in qualche modo già abbordabile rispetto a quelli che ci sono oggi sul mercato. Disturbo ai residenti durante i lavori viene assolutamente mitigato, idem la lunga durata dei lavori, adesso poi mi esprimo meglio in tal senso. Infine, per quanto riguarda il problema del consenso ai lavori da parte del condominio, anche questa tematica è stata affrontata grazie a un protocollo di coprogettazione di cui qualche accenno ci darà dopo la professoressa Seia. Allora, per quanto riguarda l'intervento, qual è l'idea alla base del progetto? È molto semplice, noi pensiamo di prendere un edificio, deve essere del tipo realizzato con struttura portante in cemento armato, quindi tutti quelli realizzati dal 50 in poi, che sono la maggior parte, e lo placchiamo dall'esterno con dei pannelli a base di legno, il cosiddetto XLAM, che riesce a migliorare sia l'aspetto energetico che l'aspetto antisismico. Questi pannelli sono poi collegati alla struttura portante in cemento armato con degli speciali
dissipatori sismici che migliorano quello che è proprio il comportamento antisismico dell'edificio. Questo sistema deve essere integrato anche con dei tralicci in acciaio bidimensionali che applicati all'esterno possono ulteriormente migliorare quello che è la resistenza antisismica dell'edificio. Dal punto di vista energetico abbiamo ovviamente pure delle soluzioni, non entro nel dettaglio, ma in particolare si prevede un pacchetto integrato di soluzioni che prevedono l'installazione di pompe di calore ad alta efficienza collegate al fotovoltaico, serbatoi centralizzati coibentati che servono a immagazzinare l'acqua calda fredda prodotta dalle pompe di calore e poi degli innovativi serbatoi plug and play per l'accumulo dell'acqua calda sanitaria. Bene, quindi quali sono i vantaggi alla fine che questo sistema che stiamo sviluppando, che questo sistema propone? Costi ridotti, vi dicevo quei 400 euro al metro quadro. Basso disturbi ai residenti, perché basso disturbi ai residenti? Perché abbiamo di fatto un intervento solo dall'esterno o al 90% dall'esterno, per cui la gente non deve traslocare. Velocità di posa in opera, abbiamo una soluzione di prefabbricazione spinta, per cui di fatto i lavori si concludono nell'ambito di pochi mesi. Generalmente per un edificio si è pensato anche un paio di mesi si riesce a chiudere tutto. Sostenibilità perché? Perché utilizziamo dei materiali a basso impatto ambientale. Questo è l'edificio pilota che abbiamo selezionato in via Quicella Porta a Catania, di proprietà prevalente di IACP, e sul quale appunto interverremo con queste soluzioni che vi ho appena illustrato in sintesi. E questa che vedete, l'ultima slide, è una delle possibili soluzioni estetico-architettoniche che potrebbe presentare quell'edificio, in questo caso con una pelle a base di doghe orizzontali di legno. È chiaro che questo sistema è estremamente flessibile, nel senso che la finitura esterna può essere scelta secondo quella che è l'esigenza del committente, quindi è molto flessibile. Grazie, ho concluso col mio intervento e a questo punto chiudiamo questa fase di interventi tecnici con la professoressa Laura Saia, la vera anima socia del progetto, nonché anche la responsabile dello sviluppo della piattaforma locale che oggi stiamo inaugurando. La professoressa Saia introdurrà anche la fase successiva dei lavori che poi coinvolge i tavoli tecnici. Sindaco, la ringrazio. Buonasera a tutti, prometto che sarò rapida per evitare lo scioglimento dei corpi. Le cose che io vi dirò adesso, molto brevemente, riguardano gli aspetti di cui parlavano i miei colleghi, cioè della coprogettazione, che è un metodo che è stato inglobato dentro questo progetto ISAFE, perché noi abbiamo voglia di spiegare quanto un problema sia importante, urgente e da affrontare. Tutti noi sappiamo che passare dalle parole ai fatti richiede tanto, richiede un livello di sensibilità e consapevolezza della natura del problema, richiede una capacità di collaborazione tra attori diversi che vogliono affrontare un problema complesso con strategie complesse. ISAFE prevede attività di coprogettazione a 2 scale. Una è la scala del sito, il lavoro di riqualificazione, di ristrutturazione dell'edificio di via Quicella Porto in questo momento non viene calato sulla testa dei residenti che si vedono ristrutturare casa e sono sicuramente contenti di questo, ma in realtà i residenti vengono coinvolti in un'attività di coprogettazione dell'intervento che è per loro un'occasione per dare i loro input al progetto finale, ma anche per prendere consapevolezza del che differenza c'è tra l'intervento ISAFE e un qualsiasi altro intervento di ristrutturazione edilizia. Questo a partire dal presupposto che un tipo di intervento del genere è fondamentale se si vuole cominciare a lavorare su una maggiore consapevolezza alla scala urbana della natura del problema, nei termini di gravità che ci sono stati ampiamente illustrati dai colleghi. L'altra scala è quella urbana. ISAFE prevede la creazione di una piattaforma locale che poi è il vero motivo per cui siamo qua oggi, sperando di sopravvivere alle temperature, per cui di avervi tutti attivi alla fine. Che cos'è una piattaforma locale?
è un insieme di attori che hanno un interesse specifico affinché venga promossa la ristrutturazione sismico-energetica degli edifici nella città metropolitana di Catania e decidono di mettersi in sinergia, cioè decidono di fare delle cose insieme, delle cose a supporto gli uni degli altri. Questa frase in realtà, che sembra un po' d'attimo fuggente, guardate, è davvero la chiave che sta dietro i percorsi realmente innovativi delle città, cioè le città che hanno cambiato direzione, affrontato problemi a livello di scala sono città nelle quali questa cosa si è verificata davvero, e questa cosa noi sappiamo già che vi interessa. Molti di voi siete qui stasera perché vi abbiamo già intervistato lungamente, abbiamo un po' rubato alcuni dei vostri saperi e abbiamo verificato che in realtà questa cosa vi interessa parecchio e che c'è già una disponibilità da parte dei principali attori del settore a collaborare tra di loro per fare qualcosa di importante. Tra gli attori intervistati ne abbiamo contattati più di 50, più di 40 li abbiamo già intervistato, gli altri provvederemo presto. Il 98% di voi avete già aderito, c'è qualcuno che magari si stava per trasferire, per andare via e quindi ha detto no, però io poi non ci sarò nei prossimi anni, però comunque c'è un grande interesse, queste sono le categorie, dovreste un po' riconoscervi in uno di questi spicchi. E ci avete anche detto una cosa importante, ci avete detto i-Safe è importante sicuramente perché serve ad affrontare il problema di cui parlavamo stasera, cioè gli edifici hanno bisogno di un intervento di ristrutturazione sismico-energetica e questo è un problema urgente, difficile da affrontare e che stenta a prendere piede. Dall'altro i-Safe è un'occasione straordinaria per lavorare nei nostri quartieri di questa città perché significa partire dalla ristrutturazione delle case delle persone anche laddove le persone si sentono più trascurate e non sono avvezze all'innovazione e al cambiamento e quindi è anche un'occasione per lavorare in aree disagiate della città. Ci avete condiviso alcune idee di azione, queste sono 4 idee su cui noi abbiamo registrato una convergenza tra voi intervistati. Sicuramente c'è una volontà di lavorare una campagna di sensibilizzazione, noi l'abbiamo chiamata aggressiva, perché si può fare sensibilizzazione in 1000 modi, qui a Catania c'è bisogno di farlo in modo aggressivo. In molti di voi ci facevano notare come, nonostante i numeri che vi hanno presentato i miei colleghi, a Catania i valori del mercato immobiliare non riflettono i livelli di sicurezza degli edifici e questo diciamo, appartiene, cioè è collegato al fatto che la gente non si rende conto che comprare un immobile ad un certo valore può non corrispondere poi al livello di sicurezza che viene offerto da quell'immobile. C'è un interesse soprattutto nei quartieri diciamo, più trascurati fino ad oggi a far partire degli altri pilot virtuali. Questo avverrà in altre città d'Europa dove si replicherà il brevetto i-Safe. L'idea è stata perché non facciamo dei pilot virtuali nella stessa Catania, quindi replicando il livello di collaborazione e di ingaggio dei residenti che fate da Quicella Porto su altri edifici, così quando i-Safe sarà pronto noi saremo pronti per partire con il progetto di ristrutturazione. C'è stata una richiesta di formazione molto alta. Gli ordini professionali hanno dichiarato la loro disponibilità a collaborare con il progetto su questo fronte, ma c'è anche stata la segnalazione di un'esigenza di formazione anche al di fuori delle categorie professionali, a livello della manodopera, cioè di tutti i lavoratori del settore edile, e ci sono stati anche molti intervistati che ci hanno fatto notare come questa è un'occasione di innovazione sociale, perché proprio nei quartieri più in difficoltà dove c'è un bisogno di posti di lavoro, l'aumento e diciamo, la crescita del settore edile nel campo delle ristrutturazioni può rappresentare un'occasione concreta di lavoro nei quartieri più in difficoltà e quindi una formazione anche di questi soggetti può essere una strategia importante. L'altra idea su cui c'è stata una convergenza è di fare attività, e questo senz'altro i-Safe secondo me lo può fare, attività noi l'abbiamo chiamata formazione civica. Si parla moltissimo dei finanziamenti che ci potrebbero essere per incrementare le opportunità e la crescita del settore. Quali sono esattamente, con quali termini, a quali condizioni? In questo i-Safe potrebbe offrire occasioni di formazione civica, cioè organizzare seminari pubblici chiamando un po' di questi partner europei a spiegarci un po' di cose per capirci. Bentornati, spero che lo shock termico non sia stato troppo duro da sopportare.
Benvenuti alla plenaria conclusiva. Abbiamo l'onore di avere con noi l'onorevole Nello Musumeci, a cui ci impegniamo di dire, delle cose che speriamo troverà interessanti. Per fare un riassunto delle puntate precedenti, mi tolgo questa così. Noi abbiamo aperto con una plenaria che spiega questo progetto eSafe, che dovrebbe essere una tecnologia innovativa per promuovere la ristrutturazione sismico-energetica degli edifici, con particolari vantaggi per i residenti che non dovrebbero essere costretti a lasciare e comunque l'edificio potrebbe continuare a funzionare, più economica, più rapida. I dettagli, io sto facendo l'ingiustizia di riassumere quello che avete detto molto meglio voi, miei colleghi. Dopodiché ci siamo detti, bene, la tecnologia la stiamo lavorando, avremo l'attenzione di tutta Europa perché qui si farà l'unico pilot di tutta Europa. In realtà avere la tecnologia non basta. Catania è un laboratorio perché una serie di attori, portatori di interesse del settore, si sono riuniti qua oggi, abbiamo fatto 2 tavoli di lavoro cercando di individuare le azioni su cui tutti vogliono collaborare. Quindi in pianificazione si chiama tecnica della coproduzione dell'innovazione. Noi abbiamo intervistato più di 50 portatori di interesse, c'è un grande interesse in città, quindi Catania potrebbe diventare un caso in tutta Europa, non soltanto perché qui stiamo mettendo a punto e stiamo implementando una tecnologia innovativa, ma perché stiamo sperimentando un metodo di collaborazione civica che dovrebbe portare alla diffusione di questa tecnologia innovativa. Per questo io adesso do la parola ai portavoce che i tavoli hanno scelto. Ringraziamo gli enti patrocinanti che si sono che hanno supportato questi tavoli, che sono l'ANCE Catania, gli ordini professionali e le loro fondazioni, quindi ingegneri e architetti. Abbiamo qui i presidenti degli ordini e anche delle loro fondazioni, l'ingegnere Mauro Scaccianoce, che non so se è dovuto andare a via, l'architetto Sebastian Carlo, il vicepresidente dell'ANCE Salvo Messina e il geometra Gatino Spoto, che non so se è andato via, eccolo. Allora, loro hanno supportato questi tavoli, i tavoli hanno scelto dei portavoce, quindi adesso i portavoce ci diranno che cosa hanno discusso e scelto i tavoli. Abbiamo chiesto, c'era un tavolo sull'edilizia privata, come promuovere le ristrutturazioni nel mercato privato, e ci illustreranno l'ingegnere Messina dell'ANCE e il nome? L'architetto Mario Caruso. Quindi do a loro la parola e poi presento i rapportori dell'altro tavolo. Buonasera. Cerco di essere rapido e veloce. È stato intanto un incontro molto bello. Devo parlare di formazione, scusatemi, è stato veramente... Sì, grazie. Allora, non so se questo funziona. No. Ora mi sentite? Ok. Dicevo, è stato un incontro denso e rapido. Però abbiamo tirato fuori davvero in poco tempo tanti spunti di riflessione su questo strumento che riteniamo essere potentissimo, però ha bisogno di un passaggio importante che è quello della formazione e della comunicazione. Abbiamo riscontrato che ci sono 2 tipi di formazione che dovremmo portare avanti. Una è quella di alto profilo, quella legata ai tecnici, quello legato alle persone che si occuperanno di implementare questo brevetto. Il professore Sapienza, per esempio, suggeriva anche di ragionare con i produttori locali di software di calcolo, in modo da poter dare effettivamente anche un riscontro di strumento, di tools da applicare, un applicativo immediato. Poi c'è tutta una questione legata invece alla comunicazione ai, tra virgolette, proprietari. Presidente, Catania è una città di proprietari di case. Il bene casa, il bene immobile ancora ha un valore. Bisogna spiegare a queste persone che però questo luogo deve essere sicuro. Io vedo gente che investe 60, 70, 80 mila euro per una macchina che appena esce dal concessionario inizia a perdere valore perché è un bene mobile, e invece
al contrario della propria casa, del proprio luogo di vita dove vive con i suoi figli, con le persone che ama. E questa è una battaglia che ANCE Catania fa e che trasmette in questo senso, e abbiamo trasmesso in questo tavolo, abbiamo trovato anche una condivisione di sensibilizzazione. Il professore La Greca parlava di rimozione quasi sentimentale di vivere in un luogo a rischio. Ecco, questa è una cosa su cui noi dobbiamo concentrarci e cambiare la testa delle persone, partire dalla consapevolezza che viviamo in una città ad alto rischio sismico. Lo è Tokyo, lo sono tante altre città, ma vivono, fanno grattacieli, costruiscono, continuano a vivere. Ecco, Catania dovrebbe passare anche da questa rimozione. Poi passo la parola all'architetto che magari ha altro da dire. Grazie, intanto io sono contentissimo che si parli di questi argomenti. Questa città ha, tolgo anche la mascherina, la professoressa è bardata, questa città ha grandissima necessità che si parli di sicurezza sismica, di sicurezza e di efficientamento. Abbiamo visto che il progetto è assolutamente interessante, condivisibile in alcuni aspetti, è una delle possibili strade di intervento, è magnifico che questa città porti avanti dei nuovi sistemi che possano essere sviluppati, su cui probabilmente sarebbe bellissimo poter anche intavolare un dibattito anche tecnico. E la cosa più importante a mio avviso di questo progetto e del fatto che siamo qua, vi ringrazio ancora, è la possibilità che si parli a livello diffuso sia fra noi tecnici, che non sempre sappiamo realmente quali sono i rischi del nostro costruito, né le tecniche di intervento. Temo che non tutti i tecnici siano davvero consapevoli dei sistemi di intervento, delle varie possibilità di intervento. Quindi una delle necessità che è uscita anche dal nostro tavolo, dove sono uscite tante necessità tecniche su come andare a sviluppare e supportare questo progetto nel concreto, è la necessità di trovare delle forme di comunicazione e sensibilizzazione della necessità di intervenire sul patrimonio costruito, dove l'intervento di retrofit, che di questo si tratta, che è questo esempio, che è sicuramente molto interessante, è una delle possibilità che può essere affiancata, che io penso non va a risolvere alcune tipologie, altre tipologie devono essere affrontate a mio avviso in modo differente, ma la cosa fondamentale, questo l'abbiamo toccato con mano quando abbiamo fatto nel 2018 e poi si è replicato l'anno successivo un ciclo di eventi sponsorizzato, diciamo anche voluto dal Consiglio Nazionale degli Architetti e dal Consiglio Nazionale degli Ingegneri a livello nazionale, una cosa che si chiamava Diamoci una scossa, dove eravamo nelle principali piazze italiane. Noi siamo stati, io ho avuto la fortuna e il piacere di essere in Piazza Università un'intera domenica, dove tristemente eravamo in piazza una decina di professionisti, si sono avvicinati a noi circa 20 persone, in una magnifica giornata di sole, dove il pomeriggio arriva una famigliola e arriva con un bambino di 8 anni, il quale disse: è incredibile che voi qui non abbiate la fila di persone che vogliono sapere qualcosa sulla loro casa. Questa cosa l'ha capita il bambino di 8 anni, ma gli adulti che passavano e a cui cercavamo di spiegare questa cosa la rifiutavano, perché in realtà è la paura di perdere il bene più prezioso che noi abbiamo, che noi rifiutiamo, come rifiutiamo la paura della morte, rifiutiamo qualunque altra cosa sia negativa nella nostra vita, ma non è, credo, l'atteggiamento corretto. Quindi, a mio avviso, una delle cose più belle di questa iniziativa è il fatto di sensibilizzare, di porre al centro la necessità di sensibilizzare e di rendere consapevole le persone. Su questo la politica ha un grande ruolo e ha una grande responsabilità, Presidente, perché le normative ci sono, in questo momento sono un pannicello caldo, però dobbiamo ripartire su questa strada e andare avanti su questa strada della sensibilizzazione per il miglioramento. Grazie. Grazie mille. Adesso vorrei passare la parola all'architetto Ida Baratta degli ACP Catania e all'ingegnere Caterina Timpanaro,
che è consulente per il Dipartimento Politiche Comunitarie del Comune di Catania, che ci spiegheranno a che cosa è pervenuto il tavolo sull'edilizia pubblica. Buonasera, sì, era il tavolo sull'edilizia pubblica. Diciamo che era presente anche il Comune di Catania, era presente l'IACP, ma anche altri professionisti, e la domanda era come la piattaforma eSafe, come il progetto eSafe in qualche modo possa contribuire a spendere meglio quei famosi fondi pubblici che sappiamo che ci sono, fondi europei, fondi FSC, POR, PON, e che non solamente Catania, non solamente la Sicilia, sappiamo che l'Italia ha problemi a spendere. Perché? Perché c'è questa difficoltà? Perché ci sono dei problemi strutturali all'interno delle nostre amministrazioni locali, delle nostre pubbliche amministrazioni. Quindi il punto è, il Comune ha degli edifici disponibili che potrebbero servire per avviare dei progetti pilota grazie ai SEF. Il Comune ha moltissimi finanziamenti pubblici, appunto provenienti da programmi come il PON Metro, Agenda Urbana, e che non si riescono a spendere. Dicevamo che proprio l'ambito dei lavori pubblici è quello che registra una maggiore arretratezza, un maggiore rallentamento nella spesa di questi fondi. Addirittura arriviamo all'ultimo anno di programmazione del settennio, quindi ne abbiamo questi programmi ad esempio il 14-20, noi arriviamo ad avere i progetti esecutivi nel 2020 o addirittura nel 2021. Per fortuna questi programmi, anche se durano 7 anni, consentono la spesa anche nei 3 anni successivi, ma noi arriviamo alla fine dei 7 anni ad avere i progetti esecutivi, perché c'è un deficit di know-how, c'è un deficit, una difficoltà, dicevamo, della pubblica amministrazione a rispettare, a far proprie tutte quelle regole del sistema di gestione e controllo dei fondi europei o FSC, dei fondi SIA in generale. C'è una mancanza proprio di personale, quindi di know-how, ma anche deficit strutturali che conosciamo e che fanno sì che non riusciamo a spendere questi soldi. Allora a cosa potrebbe servire l'occasione di eSafe? A far partire dei progetti pilota individuando degli ambiti prioritari nella nostra città, quindi fare un po' una disamina di quelle che sono quelle aree urbane che richiedono un intervento prioritario, individuare tra l'altro degli edifici che possano consentire poi una facile replicabilità, quindi cominciamo con un edificio pilota in un'area particolarmente svantaggiata, colpita dal disagio abitativo, individuando una tipologia edilizia che consente una maggiore replicabilità, quindi una volta che viene messo a punto questo sistema eSafe, anche grazie alla disponibilità di questi fondi, si potrà velocemente intervenire su questa riqualificazione urbana e sociale che le nostre città richiedono e andare incontro al fabbisogno di un ente pubblico che è quello di avere progetti cantierabili e di spendere questi famosi finanziamenti. Io mi ricollego a quello che ha detto l'ingegnere. Sentite male? Io, come sapete, rappresento lo IACP, che quando dall'università ci è stato proposto di metterci in gioco, perché credo che tutti noi ci siamo messi in gioco davanti a questa sfida, soprattutto perché diciamo, lo IACP è un'amministrazione che, come voi ben sapete, si occupa di edilizia economica e popolare, e la qualità dell'edificato dell'edilizia economica e popolare non è delle migliori. Teniamo presente che la maggior parte degli edifici a Catania sono stati costruiti prima dell'81, quindi già quando ancora Catania non era stata dichiarata zona sismica, e sicuramente non c'era neanche, come voi ben sapete,
la legge 1091. Per cui già di loro, sia perché sono stati costruiti in economia e poi oggi nel 2021, cioè 40 anni dopo, naturalmente sono carenti di quelli che sono in qualche modo i comfort ambientali minimi richiesti per un vivere in qualche modo accettabile. Noi quindi ci siamo trovati ad avere un patrimonio come dicevamo quasi fatiscente, però ci siamo messi in gioco, nel senso che avendo noi quasi sempre usato delle tipologie edilizie più o meno standard, ci siamo resi conto che se avessimo sperimentato in uno dei nostri edifici una tecnologia che avremmo potuto replicare in altri edifici, avremmo sicuramente acquisito un bagaglio dal punto di vista progettuale enorme. Non a caso abbiamo dato in qualche modo come luogo di sperimentazione di questo intervento sia dal punto di vista sismico che energetico un nostro edificio degli anni 80-81, eccetera. E questa cosa in qualche modo credo che possa essere un valore aggiunto che potrebbe essere sperimentato anche da altre amministrazioni, o perché diciamo che negli anni 60, 70 eccetera e 80 gli edifici più o meno hanno tutte le stesse caratteristiche, possono essere a più o a meno piani, però quella è la tipologia edilizia. Per quanto riguarda, come diceva la collega, la gestione dei finanziamenti, certo la gestione dei finanziamenti, pur essendoci, è veramente complicata, perché l'iter burocratico, sia per ottenerlo, sia per poterlo gestire, è veramente complicato, in quanto siamo soggetti a tali e tanti verifiche che spesso anche quello che può essere l'errore umano, che può essere legato a una variazione che si debba fare nel progetto, risulta essere come un grande impedimento all'iter del progetto stesso. Però diciamo che queste SAFE ha sicuramente una grande potenzialità, perché noi che fino adesso abbiamo parlato sempre di edilizia economica e popolare, adesso finalmente possiamo parlare di edilizia sociale, perché un elemento caratterizzante di questa operazione è sicuramente il fatto di coinvolgere gli abitanti, i sindacati degli inquilini, la popolazione stessa e anche le amministrazioni a un dialogo comune, e infatti questa piattaforma deve in qualche modo contenere quelle che sono le idee, i contributi e anche parlavamo prima del fatto che bisogna semplificare anche tutte le approvazioni, perché nel momento in cui in questa piattaforma confluiscono anche il comune, il genio civile, la sovrintendenza, la regione stessa, si potrebbe pensare a un protocollo di intesa, se così si potesse dire, che quando ci sono progetti che hanno questo tipo di caratteristica, di finanziamento eccetera, si potrebbe accarezzare l'ipotesi di velocizzare i provvedimenti approvativi, perché purtroppo le pubbliche amministrazioni, in qualsiasi modo si chiamino, si scontrano sempre con i tempi di approvazione e la burocrazia per ottenere, perché la cantierabilità di un progetto è sicuramente la meno cosa, cioè la parte progettuale è sicura. E poi volevo dire anche un'altra cosa che è molto importante. Abbiamo pensato anche che in qualche modo è importante anche creare delle professionalità ad hoc che possano essere dotti sulla materia, soprattutto sulle tecnologie che noi decidiamo di fare. E quindi avevamo parlato anche con gli ordini professionali di poter fare anche
diciamo, dei momenti studio, dei momenti di, in qualche modo di aggiornamento, che possa dare anche lo strumento ai tecnici di poter gestire questo tipo di tecnologia nella maniera più appropriata. E poi naturalmente sarebbe importante anche individuare. Noi abbiamo individuato 3 quartieri: Librino, San Giovanni Calermo e Montepo, e per accarezzare l'ipotesi di fare dei pilot virtuali nella quale sperimentare questo tipo di tecnologia e soprattutto sperimentare quella che è la socialità dell'intervento, in modo che si possano creare dei presupposti, come dicevamo prima, per replicare questo tipo di tecnologie e quindi velocizzare, perché se tu conosci un progetto e conosci anche quanto costa, tu puoi tranquillamente replicarlo e dare anche una certezza di costi a chi affronta questo tipo di progetto. Quindi si potrebbe aprire anche all'edilizia privata, non soltanto all'edilizia pubblica, perché come lei ben sa l'edilizia pubblica si scontra sempre con degli interventi, con dei massimali di costo che sono veramente riduttivi e che naturalmente pregiudicano la bontà dell'intervento. Grazie. E poi un'altra cosa simpatica che avevamo pensato è che all'interno di questi cantieri che si apriranno sarebbe importante coinvolgere qualcuno del luogo in cui si interviene per coinvolgerlo e fargli imparare il mestiere, nel senso, quindi è come se lui fosse formato a mettere in pratica questi interventi che naturalmente sono prettamente tecnici. Grazie Ida. Ida ha proprio andata nel profondo di ciò che abbiamo discusso. Allora io vi voglio dire che qui abbiamo fatto una sintesi ovviamente di quello che è emerso dai tavoli. Riceverete tutti notifica, questi tavoli verranno riconvocati perché adesso noi dentro il progetto ISAFE abbiamo l'onere di, come dire, facilitare il processo di queste intenzioni per passare dalle intenzioni alle azioni, e a questo punto chiedo in chiusura al Presidente Musumeci di dirci che ne pensa di questo lavoro e più in generale, diciamo, gli chiedo di commentare sul futuro della ristrutturazione sismico-energetica in Sicilia. Noi ci auguriamo che da Catania parti l'innovazione vera, ovviamente lo dico anche un po' in modo campanilistico, ma perché crediamo fortemente nel valore di SAFE, per cui lascio al Presidente Musumeci la parola, ringraziandolo molto di averci ascoltato. Grazie professoressa, sono io che ringrazio tutti voi per questa straordinaria opportunità. Capitasse ogni giorno, sarebbe una grande fortuna per il nostro lavoro, spesso condotto sulla trincea delle battaglie di retroguardia. E questa è una battaglia di avanguardia che fa onore alla Sicilia e, lo dico da catanese, fa onore alla nostra città, al nostro Ateneo, al nostro mondo delle professioni, di ingegneria, di architettura, ma metterei anche i cugini poveri, i geologi, che ho incontrato oggi e che giustamente lamentano una scarsa attenzione verso questa categoria sulla quale dovremmo fare qualcosa anche sul piano normativo. Non è la prima volta che mi occupo della esigenza di riqualificare in termini energetici e di sicurezza sismica il patrimonio del costruito in Sicilia, tema che non riguarda soltanto le città metropolitane, ma che coinvolge anche, vorrei dire soprattutto, i piccoli centri. In una realtà come la nostra, così difficile, assai vulnerabile alle sollecitazioni sismiche, il tema della salvaguardia del patrimonio edilizio non è mai stato al centro dell'attenzione, o se volete non lo è mai stato sufficientemente come meritava di esserlo.
E credo che la Regione Siciliana e questo governo che ho l'onore di presiedere sia stato assai sensibile al tema. Lo sa bene il professore Paolo La Greca, perché quando abbiamo elaborato in un confronto tecnico e politico la legge sull'urbanistica attesa da 40 anni in Sicilia, ci siamo posti il problema di come riuscire a coniugare l'esigenza di riqualificare l'esistente e quindi di renderlo abitabile e di renderlo sicuro da un lato, e l'esigenza di evitare l'occupazione di nuovo suolo, come ormai anche le politiche europee suggerivano prima, impongono adesso. Credo che in alcune parti di quella legge sia stata trovata la sintesi e si potrebbe partire proprio da quella esigenza normativa per poter arrivare alla piena applicazione di questa tecnologia innovativa che fa onore al Dipartimento, alla Facoltà di Ingegneria e ai suoi dipartimenti dell'Ateneo Catanese e fa onore all'amministrazione regionale per avere, attraverso l'Istituto Autonomo Case Popolari e quindi al suo presidente, professore Angelo Sicali, ma anche ai suoi colleghi collaboratori, avere intuito la straordinaria attualità di questo metodo che, mi è stato detto, vede impegnata in regime di partenariato 12 paesi, ma stavolta con Catania capofila. Ecco, ogni tanto una battaglia che ci vede al primo posto non può che fare piacere al Presidente della Regione, ma deve far piacere a tutta l'isola, perché il tema riguarda tutti, nessuno escluso. Ricordo un voluminoso libro di analisi scientifica e tecnica sulla vulnerabilità degli edifici strategici in Sicilia. Professor La Greca, aiutami tu, credo pubblicato negli anni 90, più volumi. Ecco, io nella lettura di quei testi ricavai la netta certezza, la mia era prima una sola impressione, la netta certezza che buona parte del patrimonio edilizio a Catania fosse assolutamente vulnerabile al terremoto. Temevo che la pubblicazione di quel libro potesse suscitare allarme sociale e invece, col disincanto e col fatalismo che da millenni caratterizza noi siciliani, tutto è caduto nel dimenticatoio, come per dire che come finisci si conta. Ecco, credo che un compito importante del governo regionale sia proprio quello di evitare di raccontare come finisci, perché forse qualcuno rischia di non poterlo neanche raccontare. Credo che sia importante invece prevenire, e un'opera di prevenzione coordinata magari dal governo, dalla regione siciliana attraverso le sue articolazioni tecniche sul territorio, ma con il supporto degli atenei e non soltanto di quello catanese, sarebbe un'ingiustizia non coinvolgere i colleghi delle altre università, e con la ampia conoscenza del territorio da parte degli istituti per le case popolari, io credo, e con l'ANCE che è direttamente coinvolta in questo processo. Dio sa quanto bisogno ci sia di aprire cantieri nei nostri centri abitati. Io credo che noi davvero potremmo scrivere fra un anno, l'anno prossimo, mi assicurava con un certo ottimismo il professore, ma
Margani, io non sapevo dove mettere l'accento, come l'avevo detto all'inizio. Ecco, mi assicurava che già l'anno prossimo il progetto potrebbe entrare nella sua piena attuazione, perché non siamo più nella fase dello studio e nella fase della ricerca. E quindi, scadendo io nel novembre dell'anno prossimo, un po' come le mozzarelle, ecco, credo di avere il diritto di poter partecipare assieme a voi almeno all'avvio di una fase esecutiva che consente di riempire di speranza i cuori di tutti i siciliani direttamente coinvolti, a partire dalla nostra città che, come sapete, nelle zone vicine al viale Vittorio Veneto, ma non soltanto lì, ha visto una intensa attività edificatoria negli anni 60 e in parte negli anni 70, prima ancora della famosa norma che dichiarasse città particolarmente vulnerabile Catania, è un patrimonio utilizzato dall'alta borghesia e quindi da persone, si presume, con un tasso di cultura e di istruzione particolarmente sufficiente per comprendere l'esigenza, la perentorietà della scadenza e la gravità del problema. Io mi auguro che almeno partendo da Catania questo progetto possa davvero diffondersi e consentire a tutta l'isola di poter ridare ossigeno all'attività edilizia, ma poter anche restituire il diritto prioritario di ogni cittadino sancito dalla Costituzione, che è il diritto alla sicurezza. Con questo stato d'animo, che è di compiacimento, guai se il Presidente della Regione, che nella vita profana fa il bancario, quindi mi occupo di altre cose, con questo stato d'animo io non mi addentro sul terreno tecnico, ma posso soltanto esprimere il mio apprezzamento, il mio compiacimento, quello del Governo della Regione, sicuro che gli ordini professionali e tutti i soggetti attivi del territorio sapranno fare da cornice, ma rendersi anche coprotagonisti di un'esperienza esaltante che vede stavolta, e forse in maniera assai rara perché non capita spesso, la città di Catania, assieme al suo Ateneo, capofila di un processo che ognuno di noi deve salutare come un successo per quanti lo hanno reso possibile. Credo di aver detto tutto, dimenticavo soltanto il sostegno normativo, lo ricordava l'ingegnere Baratta. Forse per alcune procedure, per renderle più snelle, voi sapete come io la penso sulla burocrazia, quindi è inutile che lo ripeto, ho dato anche qualche percentuale che è cambiata negli ultimi mesi, ma si è ridotta. No, non mi riferivo alla burocrazia dell'OIACP, quando parlo di 70% mi riferisco a quella regionale che conosco molto bene. Ora siamo al 60%, in alcune zone si lambisce il 55%, quindi stiamo persino varando un piano formativo per i dipendenti regionali e quindi che costa 3 milioni di euro, e quindi tutto questo mi lascia sperare che dei 13.000 dipendenti regionali almeno 8.000 possano essere utili al raggiungimento degli obiettivi che il governo si prefigge. Quindi un sostegno normativo, cara ingegnere, va immaginato, ed io vi sarei grato se voi nel crogiolo della critica interna riusciste ad avanzare una proposta che potremmo tradurre in disegno di legge e poi in legge, perché una esperienza così, un metodo così innovativo, non supportato da una procedura celere, dinamica, certo non come il ponte Morandi, ma certamente abbattendo molti tempi morti, come purtroppo ancora oggi avviene, finirebbe col vanificarne l'obiettivo. Ecco, credo di aver detto tutto e vi ringrazio di cuore per la vostra attenzione.
Grazie Presidente per le sue parole di conforto e di supporto. Certamente faremo tesoro anche dei suoi suggerimenti, nonché anche l'ultimo che secondo me è molto molto interessante, che dobbiamo certamente mettere a fuoco. Senz'altro la terremo aggiornato nei prossimi mesi perché contiamo sul suo supporto anche in futuro, che per noi è fondamentale. È un qualcosa, come visto, che sicuramente interessa tutti noi a livello sia regionale ma anche nazionale, quindi insomma siamo fiduciosi che questa attività vada avanti nella maniera migliore. Bene, a questo punto direi che siamo tutti, vi ringrazio per essere convenuti qui fino a così tardi, le condizioni climatiche e ambientali sono abbastanza complicate, quindi adesso direi che potremmo andarci a un pochettino rilassare prendendo un aperitivo e mangiando un qualcosina, sì, un seltzer limone, esatto Presidente, perché mi sa che ci sta, dobbiamo un pochettino reintegrare i sali che abbiamo nel frattempo perso. Bene, grazie a tutti e a presto.